Questo nuovo video è stata tazzata che il registro lo cambia anche il gioco Quindi Giochiamo a questo piano T-Lens E faccio giù la canzone più veloce che tengo Eccola Believer Ma già mi vuole una perchè è sempre bella Troppo no Vedete? Che ho perso Esattamente sono scemo Perché a me è sempre inizio con la destra Maremma di quella zucchina Che sta La tua madre Decisamente troppo Ma perché io premo? Ma che cacchio? Cioè ma dico io Allora Non mi devi fare Vai fallo pelata Falla pelata vai Bravo Eh sì però mi va bene La pubblicità fa cagare La fa sempre chiedere Posso accedere anche con Facebook Poi dopo lo accedo Ma La pubblicità fa cagare Vedo Raya Quanto è bello Siete sentite la botta perché ho sbattuto così Televolo con polliette Siete sentite la botte che ho sbattuto così No No Ho sbattuto Ho sbattuto Dopo lo scarico Ragazzi arriviamo a meno due stelle qua Cioè il mio massimo è una stella Su questa canzone Sulle altre alcune Una corona, tre corone, due corone Mo' mi devo solo concentrare e stare zitta Madonna mia Ma che tasto era quello? Mi sono confuso con un tasto Ecco Quello che volevo La mia vita Io, la mia vita Ma che ora mi faccio ascoltare una canzone Che sono arrivata fino a tre stelle Invece sono un medico Eccolo Questo è già la conoscete dal nome Vai Tre, due, uno Sì questa è pure lenta però Dalla fine di terza corona Cioè dalla prima corona è tutta veloce Ecco Sto cominciando Sto cominciando Ma vai Raga lo sai dove voglio imparare Veramente sul piano forte Ora non si è salvato Ma dove avete visto? Raga, questo video Iscrivetevi al canale se volete altri video Che io sono alzare più veloci che trovo C'ho detto nuovo Bima e poi Vedo Poi ho fatto registrare un video Dalle corone Non tengo nemmeno tempo di schiacchermi in collo You fade away Afraid I ain't out inside Wanna see us alive Where are you now? Where are you now? Madora Quanta bella Questa è l'ascoltata quando è nel film di Pokémon Quando è molto Non mi ricordo più come si chiama Comunque Era il padrone di Pikachu Madò Con sta canzone C'ho pianto come non ci fosse un domani Raga, ho pianto come non ci fosse un domani C'è mi credete DJ Yonder Mi dispiace Io sono il nuovo DJ Yonder Una corona Molto bene Una corona Thunder dai Thunder Come guys Sì Non lo sapevo ben meno Costi nuova Grazie a tutti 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 Grazie a tutti